Grazie a tutti Grazie a tutti Tu è l'arbitro Vai tutto rotto Come va tutto rotto? Bubi Tutto rotto come va? Tu è Fabio? Forza ancora Sarà per la prossima volta Grazie a tutti La parola Vai tutto rotto? Vai tutto rotto? Parola Lascia! Grazie a tutti. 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 brazie a tutti. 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 fioriscono. a tutti. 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 gol di testa. a tutti. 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 a tutti.